Benvenuti a tutti, amici vecchi e amici nuovi, a questo incontro speciale in un momento magico dell'anno in cui il velo che separa il mondo visibile da quello invisibile si fa più sottile. In queste giornate abbiamo l'occasione di regalarci momenti di raccoglimento interiore durante i quali sintonizzarci con i ritmi della natura, con quelli dell'intero cosmo e con il mondo spirituale. Siamo in un tempo sospeso tra il manifesto e l'invisibile, tra la stagione calda e quella fredda, tra il tripudio della natura e la fase in cui la terra riposa. Da alcuni anni in Italia vediamo l'usanza di festeggiare Halloween in stile statunitense, ma tra zucche intagliate e travestimenti, tra dolcetti e scherzetti, si è perso il senso autentico di questo antico rito. E visto che siamo nell'epoca in cui ricordare è così importante, ho pensato di raccoglierci intorno al fuoco e ricordare. Iniziamo con il dire che l'etimologia del nome irlandese Halloween ci svela il significato di Vigilia di tutti i santi e quindi ci riporta alla tradizionale festa italiana di ogni santi, riducendo la distanza con questo Halloween statunitense che ha assunto un po' una apparenza troppo consumistica e in realtà vediamo che il significato autentico della parola, il significato antico della parola, chiude il cerchio e ci riporta anche alle nostre tradizioni. Infatti si tratta di una festività le cui origini sono antichissime e risiedono nelle tradizioni dei Celti e dei Norreni, se ci atteniamo al nome di Halloween, ma che con nomi diversi ritroviamo anche nei popoli dell'antica Grecia e dell'antica Roma. Questa festività non è in realtà legata a un unico giorno come ci viene propinato adesso, ma è legata a un periodo dell'anno che per la sua natura ci avvicina al concetto di morte e rinascita. In Grecia si celebravano Demetra e Persefone, che sono appunto due divinità legate al ciclo delle stagioni. Tra i latini e, a dir la verità, probabilmente già prima, ovvero tra gli Etruschi, i festeggiamenti erano in onore di Cerere, la dea della terra, dei raccolti, della fertilità e della rinascita. E i Celti invece festeggiavano Samain come inizio del nuovo anno, quando la fine dei raccolti segnava la conclusione di un ciclo e la preparazione del terreno per il ciclo nuovo, in vista della festività di maggio chiamata Beltane. E qui direi che non possiamo trascurare la chiara corrispondenza tra Calendi Maggio e calende d'inverno della tradizione greco-romana. E infine poi vediamo nel mondo cristiano che pian piano si instaura la festa di tutti i santi e poi di tutti i morti. Bene, tra la fine di ottobre e la prima metà di novembre, in tutte queste popolazioni si festeggiava la fine del periodo fertile e produttivo e l'ingresso nel periodo della quiete e della morte. Si ringraziava per i doni ricevuti, ci si predisponeva ad affrontare il periodo più buio e più duro dell'anno e ci si preparava alla rinascita. Ma non si esaurisce tutto in un semplice ritmo stagionale produttivo. Questo periodo tra la luce dell'estate e l'oscurità dell'inverno è considerato da sempre quello di maggiore contatto tra il mondo dei vivi e quello dei morti, proprio perché la natura stessa ci mostra questa alternanza. E infatti lo si considera addirittura come il lasso di tempo in cui i due mondi si toccano e si mescolano. E dunque diventa più che mai opportuno accogliere questo mistero, lasciare che i sensi si tendano per percepire l'invisibile e diventare consapevoli di questo mistero dell'esistenza, di questo al di là del conosciuto.
In una dimensione circolare del tempo, Samain si trova in un punto fuori dalla dimensione temporale, un punto che, possiamo dire, non appartiene né al ciclo vecchio né al ciclo nuovo. In altre parole, potremmo dire che questo punto è a metà strada tra due cicli di manifestazione fenomenica e quindi ci fornisce l'accesso alla fonte da cui tutta la creazione origina. Nell'antica saggezza, questa fonte, questo luogo nel non tempo, non era luce, non era ordine e non era calma piatta, bensì era oscurità, disordine e perenne fermento, com'è sensato che sia, visto che al di là del nostro mondo ordinato e codificato esiste il potenziale di ogni cosa e tale potenziale è ancora grezzo, è ancora avvolto nell'ombra, è caotico e perennemente in movimento. Noi possiamo vedere qualcosa di potenziale soltanto quando questo qualcosa passa al di qua del velo ed entra a tutti gli effetti nel mondo dei fenomeni fisici. Allora possiamo osservarlo, dargli un nome e in un certo senso fermarlo per conoscerlo. Ecco che a Samain i due mondi si toccano ed ecco perché è un momento di vera magia e di grande potenziale, distruttivo e insieme creativo. È il momento in cui possiamo liberarci da ciò che non serve più, affidandolo al ciclo di decomposizione e cercare al contempo di afferrare il seme dei sogni che vogliamo realizzare nella prossima fase di creazione. Se il velo che divide i due mondi si assottiglia, allora è anche possibile entrare in contatto con i morti, i nostri cari scomparsi e con tutte le creature incorporee. E infatti in questi giorni si onorano le anime dei morti e si offrono omaggi ai defunti. Ma attenzione, perché si possono anche incontrare esseri immateriali, come salamandre, elfi, ninfe, fate, folletti, angeli, veglianti, santi e anche creature meno raccomandabili come demoni, arpie, banshee. Questa è sicuramente una festività del fuoco, fuoco che purifica, fuoco che distrugge il vecchio e che porta energia per il nuovo, fuoco che riscalda e illumina il lungo cammino nell'oscurità dell'inverno. E infatti durante i festeggiamenti si accendono fuochi, che siano falò, candele o lanterne, per illuminare, ma anche per bruciare e per purificare e per sentire la forza dello spirito creatore, lo slancio creatore del fuoco. Qui siamo nel flusso di un'energia che ha le sue origini nel passato, che è attiva nel presente e che influenza gli eventi futuri in modo forse sottile, ma sicuramente potente. Siamo in un punto del tempo che è alla radice delle cose e degli eventi ed è la forza stessa dell'evoluzione. Da una parte ci parla sicuramente di tutto ciò che è inevitabile, come la morte appunto, dall'altra parte però ci sussurra che possiamo scegliere volontariamente qualcosa da sacrificare, da lasciare andare, da trasformare, per procedere più leggeri e spediti nel nostro cammino di vita. E allora possiamo scrivere su un bigliettino o incidere su un legnetto qualcosa che vogliamo abbandonare, qualcosa di pesante che ci portiamo dietro dall'anno precedente e bruciarlo nel fuoco di un braciere, di un falò o anche alla luce di una candela. In questi giorni il Sole, emblema del mondo manifesto, è nel misterioso segno dello Scorpione, simbolo dell'aldilà, e la Luna, emblema dell'anima e del mondo sommerso, sta entrando proprio oggi nel mistico segno dei Pesci, simbolo del sogno. E in questo momento in cui i due mondi si avvicinano fino a toccarsi, il Sole e la Luna formano un trigono,
una relazione armoniosa che sembra volerci ricordare che la luce e la tenebra non sono nemiche, ma alleate naturali. Sono pronte a collaborare e a stimolarsi positivamente a vicenda. L'io solare, immerso nel mondo occulto dello Scorpione, può contare su un'anima luna ispirata dall'immenso oceano della coscienza piscina. E mentre il cielo ci offre questa cooperazione armoniosa, l'umanità si prepara appunto a celebrare Samhain, Halloween, Ognissanti, la festa dei morti. Non importa in qualsiasi modo la si voglia chiamare, questa ricorrenza è antichissima e ci parla di una comunione tra vita e morte, una comunione tra regno manifesto e regno spirituale, tra evidenze e misteri, tra espansione e contrazione, tra estroversione e introversione. Questo è il momento in cui siamo chiamati a entrare nella nostra interiorità, siamo invitati ad accogliere l'invisibile che è in noi e fuori di noi e ad aprirci a verità più profonde, invisibili ai sensi fisici, ma percepibili attraverso i sensi dell'anima. Il modo migliore per vivere questo momento è stare in armonia con la natura e con noi stessi, regalarci momenti di calma, di silenzio, accendere un fuoco, grande o piccolo che sia poco importa, ed entrare nella profondità di noi stessi per conoscerci un po' di più, per conoscerci un po' meglio. Dobbiamo essere come il sole nello Scorpione, ossia una grande torcia che illumina le tenebre. E nelle tenebre, credetemi, scopriremo tutto il meraviglioso e infinito potenziale creativo che è in noi e che è nell'universo. Un potenziale da traghettare nel mondo manifesto per la prossima stagione della fertilità. E allora auguro a tutti di poter assaporare la magia di questi giorni e usarla davvero creativamente e con amore. Grazie di cuore per essere stati con me in questa chiacchierata attorno al fuoco, un immenso abbraccio e felice Samain, felice Ognissanti a tutti.